A novembre il Radicchio di Treviso a Tel Aviv. Sì, assolutamente, visto che è il periodo giusto poi anche per presentarlo, andremo lì e andremo a presentare in questa settimana della cucina dove sono coinvolte la ristorazione e anche la grande distribuzione a fare questa iniziativa che credo sarà sicuramente apprezzata. Aprire un nuovo mercato ad uno dei prodotti tipici della marca trevigiana. È uno dei risultati concreti della missione in Terra Santa organizzata dalla Camera di Commercio di Treviso e Belluno. Una settimana tra territori israeliani e palestinesi di una delegazione formata da sindaci e rappresentanti di realtà imprenditoriali, dove ognuno si è finanziato il viaggio e dove il primo obiettivo era economico. Ricordo che l'Italia è il primo partner di Israele, uno dei partner più importanti. Abbiamo incontrato ovviamente la Confindustria di Israele, Unioncamere di Israele, e in Palestina abbiamo incontrato il presidente della Camera di Commercio di Betlemme. L'Italia ha una credibilità dal punto di vista imprenditoriale e commerciale perché ci sono tantissimi macchinari italiani in questa realtà. Opportunità per i nostri macchinari, ma in particolare per le nostre produzioni in un mercato, quello israeliano, con alta propensione all'acquisto. Credo che sia questa una missione che porterà sicuramente in prossimo futuro a dei rapporti commerciali, industriali e anche turistici. Ma perché l'avete fatta questa missione? Ma perché un po' il tema sensibile ovviamente di quanto sta accadendo in Palestina e poi per il forte legame che c'è con la Palestina, con il Veneto. Due vescovi originari di San Polo di Piave, tanti frati francescani che hanno vissuto nella nostra regione prima di diventare custodi del Santo Sepolcro, sono la testimonianza viva di questo legame, ma anche la risposta a quelle associazioni che hanno criticato la missione. Prendo un po' quello che ho detto all'inizio su questa missione, che ci sono state queste critiche tramite un comunicato dei comitati pro-PAL. Dicevo cosa? Che la mamma degli ignoranti è sempre incinta, come diceva Maurizio Costanzo. Io ci aggiungo l'ignoranza perché prima di uscire si informavano su qual era la nostra missione, che come è stato ribadito da tutti non era una missione o a favore dell'uno o a favore dell'altro.